Una poesia dal titolo Vorrei Vorrei tornare al mondo fra cent'anni per osservare le cose come stanno Con ansietà a vedere la terra mia che ho sempre amato con grafinesia Non è possibile ma sarebbe bello poter rivedere il paesello Questa San Mauro al cuore tanto cara che fu la culla di noi mortali Vorrei però tornarci in carne e ossa in modo che nessuno si accorgesse Della mia identità sul destrano e non giudicato per un mostro immane La prima cosa che certo farei dai pronipoti dritto me ne andrei Senza di presentarmi entrerei e piano piano poi l'avveccierei Racconterei tutto il mio passato e le vicende che ci sono state In questa nostra terra travagliata da pochi ricchi sempre maltrattati Tutto il paese vorrei girare e so fermarmi in qualche via cara Specie alla cara lustra e alla carrera dove appartene la mia storia intera Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti